Calo demografico. Se il problema è grave e coinvolge tutto il paese, ci sono aree dove la denatalità sta raggiungendo livelli record che oltrepassano i confini europei. È il caso del Veneto, che ha perso una media di 1000 nuovi nati all'anno e in alcune specifiche zone ancor di più. Nel nostro territorio che sta vivendo questo andamento, abbiamo la zona pedemontana che è particolarmente segnata da questo travaglio. Abbiamo comuni che nel giro degli ultimi 20 anni hanno perso il 60% dei bambini. Le conseguenze saranno pesanti sulla sostenibilità del sistema economico, sanitario, del welfare. Al vaglio del governo misure per contrastare la denatalità. Si parla di riduzione delle tasse per le famiglie con figli e di incremento delle detrazioni. Per ora solo delle voci di corridoio che avranno bisogno di avere una maggior formalizzazione e soprattutto un riferimento alla loro sostenibilità paiono essere interessanti. Intanto, ad un anno dall'entrata in vigore dell'assegno unico, il Forum per le famiglie propone di aumentarlo. È uno strumento che deve essere potenziato nelle misure, deve essere portato a nostro parere vicino ai modelli tedeschi e francesi, anzi oltre i 200 euro a figlio, con una misura che non sia collegata ai livelli di ISEE. La questione è molto complessa, continua Bordignone, l'aspetto economico non è certo l'unico sul quale bisogna intervenire. Indubbiamente un fisco a misura di famiglia ce lo chiede la Costituzione e ancora oggi non c'è, quindi abbiamo un fisco che aspetta nella versione orientata ai cittadini e alle famiglie una maggiore equità verso le famiglie e poi trovare una premialità per incidere sulla natalità può essere una via giusta, soprattutto se si lavora dal secondo figlio in poi, è quello che ci permette di raggiungere il tasso di sostenibilità.